Ma sei tu? Sei Spiderman Sei Spiderman? Sì Ma Vito non ti ha riconosciuto Ciao, ciao Spiderman Ciao, come stai? Ciao Spiderman, ciao Ciao Ma non è che per caso sei leone? Sto facendo così Combatti Che cosa? Scio, su, su, su Schifato Io ho sparato Adesso scoprirò chi sei Dimmi chi sei Spiderman No, non ti ferò Non lo dicerò mai Mi esplodi? No, non esplodermi Spiderman No, non esplodermi Che pazzerella questa bimba No, non è la gara No, non è la gara Grazie a tutti. Grazie a tutti.